Per bacco, sembra che il tifo di questa casa sia diviso fra Real Madrid e Barcellona. Almeno l'amore li unisce. Bambini, dove sono Groovy e Phoebe? Povera Phoebe, deve essere una decisione difficile. Bambini, voi cosa pensate che dovrebbe fare? Che idea fantastica! Oh no, queste forbici non sembrano tagliare bene. Groovy, perché non l'aiuti? Oh bambini, che emozione! Grazie! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! No, Groovy! Attento! Pensano che tu sia lui! Scappa! Groovy! Phoebe! Non si gioca a pallone in un posto così! State attenti o romperete qualcosa! Perché non lasciate perdere la palla e vi godete il museo? A voi piacciono i dinosauri? Pops, non sembri normale! Ti senti bene? Bambini, voi avete capito che cos'ha? Piotdi! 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 Un camion Un overboard Una giostra I droccoli Un uveto con sorpresa Un estintore Bella mossa Ma adesso è ancora più arrabbiata Prova ad accecarla con il flash Bambini, secondo voi In cosa dovrebbe trasformarsi Groovy Per spaventare la mummia? No, Groovy In un dinosauro Che cosa abbiamo imparato, bambini? Niente palloni nei musei Che succede, Groovy? Non avere paura È solo cioccolato Appena in tempo, Phoebe Sembra che a Groovy Piacciano solo le verdure Papà e mamma Sembrano molto contenti Perché? Complimenti, Phoebe Ti sei impegnata molto a scuola Siamo davvero orgogliosi di te Anche tu ti sei comportato bene, Groovy Oh, un videogioco Certo Un grande impegno merita una ricompensa Divertitevi Ma con moderazione Caspita, Phoebe Sembra piacerti molto Invece a Groovy Non tanto Mmm, broccoli È ora di mangiare Che pancette avete Mi piace sapere che adorate la verdura Shhh, Groovy Non disturbare Phoebe E ricordati Non bisogna esagerare con i videogiochi Groovy Stai giocando da troppo tempo Dovresti smettere Caspita, Groovy Fantastico Cosa è successo? Beh, non importa Inizia a ricostruirlo Davvero emozionante Ma chi è? Enderman? Attento Vorrà distruggere tutto quello che hai costruito No! Attento No! Più veloce Dai, Groovy So che puoi farcela Groovy Credo che tu abbia avuto un incubo Sicuramente non fa bene giocare così tanto I videogiochi Sempre con moderazione Oh, che bel tramonto Oh, Groovy Sembra che Phoebe Voglia andare a Luna Park Sai cos'è? Dai Vai a vedere Sono sicuro che ti piacerà Dai Phoebe Ce la puoi fare Oh, no! Phoebe ha preso solo quattro paperelli Ma ne servivano cinque Dai Phoebe Sei stata bravissima Ah, ah ah Dite? Non credo che riuscirete a ingannarlo Attento, Groovy Sei troppo piccolo per questa attrazione Ti può girare la testa Povero Groovy Te l'avevo detto Ehi, Phoebe Dov'è la giostra? No, Phoebe Non essere triste Sicuramente Groovy può aiutarci Groovy Perché non ti trasformi in una giostra? Così Phoebe e gli altri bambini si possono divertire No, Groovy Assomiglia al chiosco dei gelati Ma con i cavalli No, i cavalli servono Perché ci possono salire i bambini E adesso giriamo No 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 Che bel costume Halloween è molto divertente I bambini vanno in giro vestiti in maschera a caccia di caramelle Groovy, a te non serve un costume, tu... Non sarebbe più facile se ti trassi... Groovy, hai un costume bellissimo Pronti a divertirsi la notte di Halloween? Siamo proprio curiosi di sapere come si saranno vestiti gli altri bambini Ehi, ma dove sono tutti? Che cos'è successo? Nessuna impronta? Niente? Com'è possibile? Groovy, serve una visuale migliore per sapere dove potrebbero essere gli altri Bambini, ricordate l'uccello del parco? Groovy di sicuro Gli stava per fare la popò addosso Fibi, prendilo! O Groovy Stai bene? Ehi, bambini Vedrete come lo faremo guarire subito Ehi, Groovy, vuoi un po' di broccoli? Funziona sempre, bambini Le verdure guariscono qualsiasi cosa Groovy, perché non ti trasformi in un uccello molto più grande? Così Fibi salirà su di te e ti aiuterà a scoprire cosa succede Voliamo, Groovy Eccoli lì Che strano Cosa staranno guardando? Oh no Ma come è una strega? Sono vittime di un incantesimo Bambini, se Groovy si trasforma in una strega Potrà rompere l'incantesimo E trasformare lei in un maiale Che ve ne pare? Dobbiamo spaventarla in modo che non torni più Ma come? Vediamo Joker Frankenstein Michael Jackson Un topo Aspettate un topo Ecco Le streghe hanno paura dei topolini Trasformati nel topo più grande che puoi Più grande, Groovy Più grande Perfetto Chep! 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 What are you doing? Are you trying to say something? Oh yes! Subscribe kids! Groovy the Martian Official Channel Grazie a tutti.